Tourbook con Silvano Navini in questa splendida e ridente cittadina ai confini con la campagna Sperlonga, provincia di Latina, quello là è il mare Hai detto confini con la campagna, siamo al mare Questa era una battuta, ridilla che... Hai detto in una cittadina ai confini con la campagna, ma siamo al mare Ecco, tra il Lazio e la campagna Vabbè, si potrebbe comunque rinunciare alla scena Non è fare una passeggiata, no? Si vuole A libero arbitrio voglio dire Comunque... Grazie Guardate le acrobazie! Tutto per la Ballantime Band Sì Se ora scrivo una B, vedi, sta scrivendo Ballantime Grazie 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 Il Zumba che sostituisce Giacomo questa sera E poi c'è anche l'Elisa che sostituisce Nathalie Grazie Il Zumba Non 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 Zumba Il professionismo, no? L'unico che è pronto sul palco a iniziare Silvano Navin C'è anche il Dumbo C'è anche il Dumbo Questa cosa lucida sul capo è il Dumbo Ascolta Non ci penso Non capito Non c'erano queste cose così Eh lo so, lo so Noi ce la sentiamo a casa questa Io faccio la musica felice Quindi Bubbo lo suona sempre Ha ragione Molto felice Gelato al circolato Grazie Grazie